papà metto un po' di vestito da donna non l'ho mai visto io guarda che parà, guarda che parà anche senza porchetto va! senza porchetto fai gol fai gol fai gol fai qualcosa fai qualcosa ti è uscito il nuovo come ti è uscito il nuovo c'è una stessa stampa ma andiamo a casa si va a fare la mazza se c'è il coraggio ma ci vuoi fatto il futuro dai no no c'è una partita fai gol fai gol fai gol fai gol ma fai gol pietro ma non lo dici ? stone dai dai pietro fai gol fai gol c CCTV fai gol luetta ma non versita ma non il tattuejo al kebab ti viene molito non l'estate in cibi però Giacomo guarda tu la finale la finale bravo, filma, filma che partite così non se ne vedono mai guarda, oh, senza mani senza gambe, senza denti perché sei fagocchi non cazzo non ricorda dai, non vale, facciamo i signori